Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, schiarite con transito di velature sparse. Nel pomeriggio, sulle coste, schiarite con transito di velature sparse. In montagna, nubi irregolari con deboli temporali. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, nubi irregolari con deboli temporali.